prima di placarti scatena la tua ira su quelle dannate creature blu! Questa volta sono sicuro che riuscirò a catturare quei piccoli mostriciattoli! Esattamente un anno fa, Puffetta divenne una di noi. Ed è per questo che oggi siamo qui riuniti, perché è il suo anniversario. E ci sarà una bellissima festa stasera! Ho puffato un piccolo pensierino per te, cara Puffetta. Una pregiata acqua di colonia, grande Puffo, grazie! E io ho puffato questo delizioso dessert alle puffragole. Oh, grazie, golosone! Anch'io ho una sorpresa per te, Puffetta. Oh, burlone, come sei caro! Oh, che sciocco! Anch'io devo puffarle un regalo! Quando Puffetta metterà questi occhiali magici, tutto le apparirà più bello e penserà che sono un vero genio. Ehi! Ma non funzionano! Oh, per Puffo! Devo puffare qualcos'altro! Accidenti! Ho sentito dire dal grande Puffo che l'arcobaleno una volta all'anno puffa una magia! Ah! Adesso però devo assolutamente ricordarmi la frase magica del grande Puffo. Arcobaleno, arcobaleno, brillante e splendente, fa che queste lenti migliorino ogni cosa. Wow! Oh, ora funzionano! Sono sicuro che Puffetta si innamorerà di me con questo regalo. Io odio ballare. Minaccia di piovere! Quando la tempesta raggiungerà il villaggio dei Puffi, il vento che soffierà sarà così forte che li trascinerà tutti nel fiume e io li catturerò con questa rete. Puffetta! Puffetta! Questo è un regalo per te, Puffetta! Oh, ma sono bellissimi e come brillano! Grazie, Puffo inventore! Coraggio, Puffetta! Adesso provali e poi guardami negli occhi! Oh, sta per piovere! La mia festa sarà rovinata! Ma perché non provi i miei occhiali? Oh, mio Dio! Corriamo a casa! Prima, Puffetta, prova i miei occhiali, ti prego! È un uragano! Svelti al riparo dentro le caverne! Puffa gli occhiali, Puffetta! Puffa il mentore, aiuto! Puffetta! Puffetta! Aiuto! Aiuto! Aiutatemi, vi prego! Tieniti forte, Puffetta! Vengo a salvarti! 94, 95, 96, 97... Ci siamo tutti, tranne inventore e Puffetta! Quattro occhi, tortolone, brontolone, affrontiamo la tempesta! Io odio affrontare la tempesta! Andate pure avanti voi, che è meglio! Ok, quattro occhi! Posso dirti una cosa? Con te è impossibile mantenere la calma, tortolone! Oh mio Dio, qui non ci sono! Andiamo a cercarli al fiume! Birba, aspetta un po', mi sembra di vedere una piccola macchia blu che si avvicina. No, com'è bello sulla foglia andare. Bene, bene, bene. Oh. Ecco il mio primo delizioso bocconcino. Oh, Gargamello, sei proprio affascinante. Ma cosa è successo al tuo cervellino bacato? Cosa? La tempesta si è già placata. Ed io ho catturato solo una miserabile mostriciattola blu. Avrei dovuto usare più polvere di tempesta. Oh, oh, Gargi,
Tu sei meraviglioso. Gargi, meraviglioso? Ma forse le ha fatto male prendere tutta quest'acqua, che ne pensi? Ma come sei carina e dolce! Ma sei proprio tu, piccola birra! Puffetta, inventore! Io, Puffetta, io, dove sei? Sì, è vero, dove sei, Puffetta? Io odio non trovare i puffi. Grande Puffo, Puffetta è stata portata via dalla tempesta e io non so proprio dove sia! Dobbiamo darci da fare! Andate verso la foresta e cercatela! E buona fortuna! Io odio andare nel bosco! Non mi scoraggiano gli insuccessi, birra. Se un piano non funziona, ne escogito un altro molto, molto più malefico. E continuerò così finché non avrò catturato tutti i puffi. Il naso! Ah, quanto lavoro inutile! La polvere per la tempesta, la rete gigante e nessun puffo catturato tranne... Tranne me! Ci sono io, Gargamella! Ma che servi tu, vile, miserabile puffetta? Oh! Ma tu sei così dolce e affettuoso, così carino, così seducente, sei così... Basta! Quello che dici mi disgusta. Ma... Oh no, non parlare, non parlare più, altrimenti ti darò in pasto a birra. Sì, buona. Ho trovato, ho trovato! Ti trasformerò in una schiava, perché è per questo che tu eri stata creata da me. Un drappo del vestito di Puffetta. Oh, le nostre case, ma chi sarà stato? Gargamella! Il guaio che Puffetta portava gli occhiali magici! Gargi, il mio principe sei tu! Ma questa è Puffetta e sta cantando e sicuramente avrà messo gli occhiali. Oh, tutto questo perché potessi piacerle. Oh, oh, Gargi! Questo è per te, Puffetta. Ora che sei il mio potere, riuscirò a catturare quei miserabili puffi. E adesso togliti questi occhiali orribili. Oh, ma tu sei proprio quel vecchio, insignificante, terribile, malefico Gargamella. Sto arrivando, Puffetta! Con quegli occhiali ti avevo visto giovane e bello e la tua voce era come una musica per me. E invece, sono brutto e malefico, vero? Non è fantastico? Ma ora devo farti il bagno in quel filtro. No, no, ti prego! La Puffetta che grida, grande Puffo! Togliamola dalle grinfie di Gargamella! Io odio Gargamella! Dopo che avrai fatto il bagno in questo filtro magico, sarai cattiva come Gargamella! Ti puffo io! Aiuto! Puffetta, cerca di non bagnarti! Gargamella, lasciali subito! Io lasciare andare i puffi? Mai, mai! Birba, corri! Non farli scappare mentre io mi occupo di Puffetta! Tu sei meschino, cattivo e terribile, Gargamella! Oh, amore, dolcezza mia! Questa è musica per le mie orecchie! Sono un gigante affamato! Chi abita cosa? Questa catapecchia? Oh, no! Datemi da mangiare, ho fame! Ah, certo, gigante! Ma tutto quello che ho è in quella credenza laggiù! È successo tutto per colpa mia, grande Puffo. Se non avessi puffato gli occhiali fatati. Occhiali fatati? Funzionano? Anche troppo, questo è il problema. Possono esserci di grande aiuto, inventore. Il mio stomaco non è ancora soddisfatto. Ma io non ho più niente da mangiare, gigante. Io mi innervosisco quando ho fame, hai capito, piccoletto? Signor gigante? Le farò vedere io qualcosa di veramente eccezionale. Oh, eccezionale da mangiare. Nom, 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 nom. Vai là vicino a quel tavolo e cosa vuoi? Occhiali? Prova se non ci credi. Oh no, non farlo! Oh, mi sembri proprio una merendina deliziosa. Oh, anche il gattino è appetitoso. Oh, no, sono quegli occhiali, gigante. Sono quegli occhiali che ti fanno vedere cose diverse. Io non sono buono.
adoro le merendine. Non sono una merendina, vai via, forza di me. Io odio ridere. Hip hip hurra per la buffetta. Hip hip hurra. La buffetta non mi vorrà più vedere. Yuhu, inventore, non vieni alla mia festa. Inventore, non ti puffi bene. Avanti, buffetta, puffami uno schiaffo, so di meritarmelo sul serio. Puffarti uno schiaffo? Più forte che puoi. Inventore, sei sicuro? È solo puffamente. Ok, si comincia. Ma io pensavo che tu fossi arrabbiata con me per gli occhiali che ti ho puffato. No, ho capito che l'hai fatto solo perché avevi paura di non piacermi. E allora ti piaccio? Certo, e senza bisogno di occhiali speciali, mi piace come sei. Davvero? Oh, ma allora devo subito andare a puffarti un regalo favoloso! Io odio cadere per terra. Oh, dove diavolo si sarà cacciato quello stupido uccellaccio? Sono 2 ore che l'aspetto, ma se anche questa volta non mi porta il poster mensile delle streghe, lo spenno come un pollo e lo metto al forno con le patatine. Sì! Eccolo il mio tenero uccellino di paradiso! Oh, me l'hai portato, mio piccolo rapace! Ma è lui! Oh, Arlecchino, il mio idolo! Se solo ci mettessimo insieme, pensa che magie terrificanti uscirebbero fuori! Oh, ci deve pure essere un sistema per conoscerlo! Oh, che sciocca, perché non ci ho pensato prima! Per vederlo non devo fare altro che andare al suo castello! È solo a 5 leghe di cammino e con l'avvoltoio qui diventa uno scherzo! Muovi le tue ali, bestiaccia, fretta, molta fretta. Visto sono orme di puffo, non ci sono dubbi, sono quei pelle blu. Non appena passeranno di qui, resteranno incollati al terreno grazie alla mia miscela appiccicosa e li avrò in pugno. Appiccicosa, appiccicosa. Convinta? Presto andiamo, birba, non devono vederci. Ma no. Mi dispiace, puffetta, mi sono distratta per vedere una cicciona in groppa a un avvoltoio. Ah, pennuto da strapazzo, sei più lento di un canarino. Se andavo a piedi a quest'ora ero già arrivata. Ho deciso, mettimi giù. Attenzione. Non si tratta così una strega, stupido volatile. E guai a te se non vieni a prendermi appena senti il fischio. Mi sono spiegata, razza di uccellaccio? Non ne posso proprio più di quel ridicolo ammasso di penne. Quasi quasi lo do indietro e me ne prendo uno nuovo. Stanno arrivando, birba. Che razza di buffo! Ah, mi ho presi! Agatha! È questa la tua tattica con le donne, Gargamella? Molto divertente. Libera subito il mio piedino, stregone da 4 soldi. Tu ce l'hai messa e tu lo tiri fuori. Addio, vecchia pazza. Ah, sì, molto bene. Forse con questa lezione capirà che non deve mischiarsi nei miei affari. Cosa? Ma che succede, birba? Mettimi giù, strega! Me lo sei voluta, Gargamella! No, ci hai pensato! Per favore, Agatha, dolce creatura, tirami fuori, farò qualunque cosa. Oh, cosa potrebbe fare per me un buffone come te? Un bel niente. E poi non posso darti ascolto, ho molti affari importanti da sbrigare. Devo chiedere un appuntamento ad Arlecchino il Magnifico. Lui non è un incapace come te, lui sì che è un vero mago. Ha detto Arlecchino il Magnifico? Oh, il mio vecchio amico Arlecchino, se davvero vuoi conoscerlo, non c'è problema, io e lui siamo vecchi amici. Anzi, la scorsa settimana... Oh, tu lo conosci? Oh, perché non me l'hai detto subito, dolce adorato gargamellaccio?
Allora me lo presenti il tuo amico Harley. Forse è meglio che ci guadagno, non faccio niente gratis. Dunque vediamo. Tu sei quello che cerca sempre di catturare i puffi, vero? Ho qualcosa che potrebbe farti comodo. È un fischietto magico che attira i puffi anche se si trovano a mille leghe di distanza. Dici davvero? Dammelo, fammi soffiare, fammelo provare. Te lo darò, stai tranquillo. Prima però devi mantenere la promessa. Devi farmi incontrare con l'Arlecchino il Magnifico. Fissiamo subito la data, stasera stessa, d'accordo? D'accordo, andiamo, Birba. Oh, grande Puffo, se Gargamella riesce a mettere le mani su quel fischietto, siamo perduti. Venite, miei piccoli puffi, dobbiamo impedire che Gargamella ottenga l'invito da Arlecchino. A qualunque costo. Oh, è meraviglioso, sto per conoscere Arlecchino. Harold, dove sei? Vieni, dove ti sei cacciato, mio fedele avvoltoio. E così quella stupida vecchia strega vuole conoscere il grande mago, eh? Eh sì, il mio caro amico Arlecchino ti verrà a trovare. Agatha avrà ciò che desidera, parola di Gargamella. Vieni, birba. Dunque, vediamo. Ah, questa va bene. Quando il mio travestimento sarà completo, quell'ammasso di ciccia non capirà mai che sono io. Non capirà mai! Che furbacchione, neanche lo conosce Arlecchino. Avvertiamo Agatha che non dia a Gargamella il fischietto magico. Ma se non sbaglio, il castello di Agatha è lontano, grande Puffo. Giusto, Puffetta, ma noi non andremo a piedi. Sarà Bianca a portarci là. Andiamo, miei piccoli puffi. Oh, l'ho trovato! Il mio vecchio adorato carillon magico! Speriamo che funzioni ancora! Oh, perfetto! Ora tutto è pronto! Quando stasera verrà Arlecchino non potrà resistermi! Oh, lo farò innamorare! Oh, stavo quasi per dimenticarmi del fischietto magico che ho promesso a Gargamella! In realtà è il richiamo che uso per l'avvoltoio, ma quell'idiota di Gargamella si accorgerà della differenza quando ormai sarà troppo tardi! Vestito così ingannerò quella vecchia strega! La somiglianza è perfetta! Ed ora, Birba, tocca a te, non muoverti! Non preoccuparti, Birba, è solo un po' di vernice! Forza, Birba! Non lo sai che è maleducazione far aspettare una signora? Eccomi! Birba! Oh, ho preparato un po' di spiedini di rospo e di tartine di fegato di ragno! Così anche gli stuzzichini sono pronti! E ora una spruzzatina di profumo! Userò l'essenza di olio di puzzola, non so perché, ma fa sempre un certo effetto! Bene, sono affascinante, sì, farò senz'altro colpo. Se quel babbeo di Gargamella si presenterà qui senza Arlecchino il Magnifico, è la volta che lo trasformo in un verme. Non c'è gusto, Gargamella è già un verme. Oh, il gong, sono loro, ecco, arrivo. Oh, Arlecchino il Magnifico, sono veramente onorato di conoscerla, maestro. Lei sarebbe Agatha la strega? Il mio caro amico Gargamella le manda i suoi saluti e si scusa. Gargamella? Oh, è stato veramente gentile, poverino, venga. Arlecchino, venga dentro, sia comodo. La ringrazio, Agatha. Ci siamo, Puffi. Ma grande Puffo, sei sicuro che Gargamella non è già arrivato? Posso offrirti qualcosa di fresco? Immagino che il viaggio sia stato faticoso. Delizioso. Cos'era, Agatha? Oh, è un drink favoloso che ho inventato apposta per te, bava di lumache. Era davvero delizioso. Te ne verso ancora. Non allontanarti, Bianca, avremo bisogno di te. No, grazie, madame, l'ho gradito, ma ora devo andarmene, ho molta fretta. Oh, guarda, grande Puffo, quello è il fischietto magico. Ho fatto solo una visitina anche per prendere il fischietto al mio amico Gargamella il Grande. Mi ha detto lui di ringraziarti. Vuoi andare già via? No, non ha senso. Sei appena arrivato, mio caro. Oh, vieni, parliamo dei nostri incantesimi. Qua staremo molto più comodi. Oh, Harley, ti prego, fai in modo che il mio sogno diventi realtà. È tutta la vita che desidero ballare con te. Veramente, io non sono un ballerino e poi ti ho detto che devo andare via. Che scherzo divertente, non credo ai miei occhi. Shh,
È strano, non ero mai riuscito a ballare così bene in vita mia. Davvero, non ci credo. Tu danzi con tanta leggerezza e con garbo. E con grazia, sì. Vista, tontolone, c'è qualcuno più tonto di te. Oh, Arlecchino, tu mi fai venire le vertigini. Oh, Arlecchino. Oh, caro, questa emozione è troppo forte. Svengo. La mia barba. Accidenti. Oh, Arlecchino, mio dolce Arlecchino, mio amato, mia vita. Gargamella ha preso il fischietto magico. Presto, dobbiamo puffare il più lontano possibile, prima che Gargamella lo usi contro di noi. Miup, veloce, Bianca! Oh, Arlecchino, mia dolcezza, dove sei? Non ti nascondere! Ce l'ho fatta, il fischietto magico è mio! Però me lo sono guadagnato con quella megera! Lo so che sei timido, mio tesoro, ma non essere ridicolo! Oh, Arlecchino, dove sei, birbante? Oh, non importa, tornerà, ormai l'ho conquistato. Lui sì che è un vero uomo. Perché dovrei stupirmi, l'ho sempre saputo. Anch'io del resto non sono male. Ho fascino, ho classe, ho la bellezza, ho una baba. Oh, no! Oh, è stato quel mascalzone di Gargamella! Dove sei? Vieni fuori, maledetto impostore! Dovremmo essere al sicuro, birba. E ora, piccoli e odiosi sgorbi blu, verrete tutti qui da me. Oh, sei sicuro che siamo fuori dal raggio del fischietto magico, grande Puffo? Lo spero puffamente, Puffina. Oh no! No! Non vedo Puffi in avvicinamento. Forse non hanno sentito. Fischierò un'altra volta. L'ho visto! Oh, è laggiù! Ah, ha funzionato! Il fischietto ha funzionato! Cosa succede adesso? Si è dimenticato il fischietto magico! Quello non è un fischietto magico, Burlone. È il richiamo per uccelli della strega Agatha. Richiamo per uccelli... Ti prego, ti scongiuro, Agatha, non ti ingannerò mai più. Ferma questa gege infernale! Ma come, Arlecchino, non ti ricordi più? Stanno suonando la nostra canzone. Oh, danza, Gargamella, danza, più non passa, altrimenti ti trasformerò in un coleottero! Oh no, sono stremata! Pietà! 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 Il parco giochi per Baby Puffo sarà veramente puffoso. Il parco giochi, Puffunga. Hai ragione, Puffetta. Ci sarà lo scivolo, l'altalena, il cavalluccio e anche il girotondo. Non è fantastico? Oggi, Puffa, ci saranno davvero tutti questi giochi. Non vedo l'ora che sia finito. Non sei un po' troppo grande per andare sull'altalena, forzuto? Dico, non vedo l'ora per Baby Puffo che tutto sia pronto. Giocare, Puffunga. Allora, Puffetta, cominciamo a vedere dove va puffato il girotondo. Puffati un po' più avanti, tontolone. No, così è troppo, un po' più indietro. Bene, ci siamo quasi, tontolone. Fai solo un piccolo passettino indietro. Yup, ai tuoi ordini, Puffetta. Oh, povero tontolone. È già puffato 4 volte in quella buca. Oh, tontolone, dimmi che non ti sei fatto male. Cosa è successo qui? Tontolone è puffato nella buca scavata da contadino. Ah, ci puffa, non credevo di averla puffata così profonda. Oh! Ehi, l'avete fatta voi questa buca? E tu chi sei? Da dove vieni? Mi chiamo Pitlick e come potete vedere sono un gnomo. Un gnomo? Ehi, scendi subito dalla mia testa. Cosa? Sì, certo, Pitlick, scendo subito. Se avessi saputo che eri così tonto, ti avrei lasciato lì sotto invece di salvarti. Che razza di creature siete? Non sembrate gnomi. Come non lo sai? Noi siamo puffi, ci conoscono tutti nella foresta. Beh, io non vi conosco. E poi non ci vedo molto alla luce del giorno. Per me siete solo delle piccole macchie blu. Yup, vuoi dire che tu vivi sottoterra? Sì, sono un minatore. Sono salito in superficie per mangiare del cibo.
Perché non vai anche a puffarti un bagno? Sono molti anni che non mangio come si deve. Lì sotto si trovano solo vermi e piccoli insetti. Solo vermi e piccoli insetti? Blah. Oh, ti pufferemo noi qualcosa da mangiare, Pitlick. Ti ringrazio dell'invito, ma che razza di creatura sei tu? Anch'io sono un puffo come gli altri. Però il suono della tua voce è strano. E anche il tuo odore è strano, tu profumi. Quello che ci hai detto è la prova che ci vedi molto poco, Pitlick. È un peccato che non ci veda, tu hai davanti la puffa più puffosa che sia mai stata puffata. Oh, grazie, inventore, sei molto puffoso a dirmi queste cose. Yup, lei è puffetta, Pitlick. Hai detto puffetta? Questo spiega la voce diversa e il profumo. Non avevo mai visto una puffetta prima d'ora. E perché non vieni con noi al nostro villaggio, Pitlick? Golosone ti preparerà qualcosa da mangiare. Sarà pure un ognomo, ma da quanto mangia assomiglia piuttosto a un orco, sì. Oh, Golosone, sono molti anni che questo povero gnomo non può fare altro che vermi e piccoli insetti. Vermi e piccoli insetti? Il solo pensiero mi fa rivoltare lo stomaco. Cosa speri di trovare sottoterra, Pitlick? Del carbone, forse? Niente carbone, si tratta del più grande tesoro della terra. Per essere più esatti, del sottoterra. Oh, hai puffato un tesoro! Sì, è un posto chiamato Caverna delle Gemme. Ci sono degli smeraldi grossi come meloni, rubini più grandi delle vostre teste e diamanti. Beh, i diamanti sono così enormi che non entrerebbero nelle vostre case. Immagino che non puffi l'ora di tornare al lavoro. Già, avrai fretta. No, credo che mi fermerò un po' qui con voi. Mi siete tutti simpatici, specialmente la dolce e incantevole puffetta. Oh, buongiorno, Pitlick. Questi sono per te, divina creatura. Grazie, è molto, molto gentile da parte tua. Nessuno dei puffi mi aveva mai regalato un mazzo di erbacce prima d'ora. Non sarà la sola novità della tua vita, mia piccola dolce puffetta. Perché? Perché da oggi noi passeremo insieme il resto della nostra vita cercando il tesoro nella caverna delle gemme. Vuoi portarmi sottoterra? Certo che andremo sottoterra. Dolce puffetta, ho intenzione di sposarti. Oh, questa proposta mi puffa senza parole, Pitlick. Ma non posso accettare, non potrei mai lasciare Pufflandia, capisci? Io dico che puoi. L'amore non conosce ostacoli, puffetta. Che ne dici di darmi un bacio? Ti prego, Pitlick, smettila. Hai sentito cosa ho detto? Smettila. Ti consiglio di puffare per la tua strada, Pitlick. Le cose stanno così, Me ne vado, ma sentirete ancora parlare di me. Coraggio, puffetta, è tutto finito. Vi ringrazio dell'aiuto che mi avete puffato, ma la prossima volta ricordatevi che sono in grado di cavarmela da sola, capito? Valle un po' a capire le puffette. Con i puff macigni del parco giochi di Baby Puff voglio costruire un muretto per il mio giardino. Stai attenta, puffetta. Ancora quell'odioso Pitlick. Mi piacciono le donne che non vogliono farsi conquistare. C'è più gusto. Qualcosa mi dice che non si pufferà per vinto. Sono anch'io di questa opinione, forzuto. Comunque ripuffo ancora una volta che so cavarmela da sola. Ma puffetta, io non volevo. Oh, ehi, Puffi, Pitlick voleva rapire Puffetta. Pitlick. Sì, proprio lui. Grande Puffo non c'è, è andato da Madre Natura a puffare la primavera. Sono sicuro che Grande Puffo avrebbe puffato una soluzione. Dovremmo difendere Puffetta da Pitlick fino al ritorno di Grande Puffo. Ma Puffetta non vuole la nostra protezione, come faremo? Che lo voglia o no, per prima cosa la pufferemo al sicuro lontano dal villaggio. Yup, e come faremo a convincerla, inventore? Le pufferemo che il Grande Puffo l'aspetta da Madre Natura. Poi pufferemo un pupazzo che somiglia a Puffetta per ingannare Pitlick. Non funzionerà, Pitlick ci vede male ma non è affatto scemo. Hai ragione, allora vuol dire che uno di noi si travestirà da Puffetta. La la, io me ne puffo a zappare il mio orto. Yup, vengo ad aiutarti, contadino. Io ho un sacco di pietre da trasportare. Pitlick è molto robusto, forzuto, quindi il puffo che deve travestirsi da Puffetta deve essere necessariamente il puffo più forte e coraggioso di Pufflandia, hai capito? È mai possibile che gli incarichi più pericolosi puffino sempre a me? Ci siamo, meglio di così non si può. Per fortuna Pitlick ci vede poco, altrimenti non pufferesti ad ingannarlo. Puffetta è al sicuro, è già partita per la sua pericolosa missione. La sua pericolosa missione? E cosa ne puffi della mia? Ti pare facile puffare la donna? Certo che no, specialmente per un puffo robusto e puffoso come te. A proposito, stai attento a non farti mettere in imbarazzo. Fosse solo quello. Guarda queste scarpe, mi stanno distruggendo i piedi. Oh,
mia dolce adorata Puffetta. Corri, forzuto! Volevo dire Puffetta, corri! Correre! Correre con queste scarpe! Cosa è successo alla tua bellissima voce? Ti è per caso venuto un raffreddore, dolce Puffetta? Oh, oh, sì! Ho indovinato, signor Pitrick! Sono raffreddata! Non mi stia vicino, altrimenti glielo attacco! Ah, che carattere questa Puffetta! Basta, ho deciso, ti sposerò che tu lo voglia, no, verrai con me! Non oserai! Invece sì! Andiamo, tesoro! Aiuto! Spero per forzuto che Pitlick abbia il senso dell'umorismo. Che strana la vita, i diamanti, i rubini, gli smeraldi che ho farebbero felice qualsiasi gnomo. Io invece non ne posso più. È tutto così monotono, non succede mai niente. Oh! Sembra che questa volta hai sbagliato, caro Pitlick. Non sai quanto sia felice d'essermi sbagliato, tesoruccio. Oh, ascolta, Pitlick, dovrei confessarti una cosa. Finalmente l'ho trovata! Oh, è la caverna delle gemme! Yuppi! Togliete immediatamente le vostre manacce dalle mie pietre preziose! Sono Rubidia, la custode della caverna delle gemme, e solo io le posso toccare. Proprio voi aspettavo qualcuno che mi distraesse dalla noia. E non mi resta altro che decidere se trasformarvi in diamanti, rubini o smeraldi. L'unica cosa certa è che non lascerete mai la caverna delle gemme. Coraggio, tontolone, avevi promesso che puffavi al cavalluccio insieme a me. Oh, yupa, eccomi, vengo subito. Forzuto! Ah, il mio costume ha funzionato! Ha funzionato fin troppo! Il povero Forzuto è finito sottoterra! Dobbiamo salvarlo, Puffy! Tontolone, tu e Golosone puffate Baby Puff al villaggio! Contadino e Sarto, seguitemi! Fa pure di me quello che vuoi, Rubidia, ma ti prego, ti scongiuro, non fare del male alla mia fidanzata Puffetta! Fidanzata? Vuoi dire che la creatura che ti accompagna è una femmina? Sì, è la creatura più adorabile e dolce che abbia mai conosciuto! È l'unica femmina che io abbia amato! Oh sì, lascerò in vita la tua fidanzata! Sarà piacevole avere una persona con cui scambiare due parole! Sapete, sono sempre stata sola in questa umida caverna! Oh, Rubidia, sarà bellissimo chiacchierare con te! Sono sicura che andremo molto, molto d'accordo. Mentre la tengo occupata, cerco una via d'uscita, d'accordo? Ecco, è da qui che sono puffati via. Inventore, ho bisogno di parlare con te. Tu mi hai portato da Grande Puffo solo per proteggermi da quello gnomo. Puffina ha ragione, Inventore. Non è stato carino da parte tua. Pitlick è molto pericoloso, Grande Puffo. È la verità, Grande Puffo. Ha perfino rapito Forzuto. Forzuto? E cosa vuole da Forzuto? Beh, vedi, Puffetta, era vestito pressappoco come te. Come me? Vuoi dire che Forzuto è in pericolo per causa mia? Dobbiamo salvarlo, Grande Puffo. E aspettate, piccoli Puffi. Chi la ama mi segua e la segua. Che tipo è il tuo fidanzato, mia cara Puffetta? Oh, è un gnomo straordinario, amica Rubidia. Non so come dirti, ma c'è qualcosa di sotterraneo in lui. Sì, a pensarci bene non ti sbagli. È giunta l'ora, salverò la mia Puffetta. Forzuto, dove sei? Forzuto! Yuhu, Forzuto! Tieni, cara, prova questo meraviglioso paio di orecchini. Sono io, il tuo Pitlick. Sono venuto a salvarti, amor mio. Ma allora è vero, l'amore è proprio cieco. Beh, meglio per me. Oh, mio piccolo dolce gioiellino. Mia sola vera gemma. Vedo una luce qui sotto, ancora pochi passi. La prossima volta vado avanti io, Puffetta. Ce l'avete messo di tempo per puffare, Puffy, eh? È Forzuto, è sento stato. Che stai bene, Forzuto. Certo, Pitlick ha deciso di sposare Rubidia, la gnoma della caverna. Sono felice che ha puffato l'anima gemella. Figurati come lo sono per io, per fortuna, Puffetta. Tutto è finito bene. Dimenticavo una cosa, Rubidia e Pitlick ci hanno invitato alle nozze. Ci hanno invitato alle nozze. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ah, quante bella primavera! In questo puffoso periodo dell'anno la natura si sveglia dal letargo e le creature cominciano a parlare d'amore. E alla fine si sposano. Certo, è la legge di natura. Quel coniglio puffava molta fretta, non ci ha neanche visti, Grande Puffo. Dove vai così di fretta, amico dalle lunghe orecchie?
Cosa? Vi sposate oggi? Beh, questo spiega perché correvi. Chissà le cose che avrai da fare. Auguri, coniglietti, siate felici. Tutti si amano, tutti si sposano. Solo io rimango solo. Del resto che sposerebbe mai uno come me? La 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 la. Ciao, Puffo contadino. Hai visto che puffosa giornata primaverile? Tieni, ti regalo questo fiore. Puoi metterlo sul tuo cappello. Non dovevi. Grazie, Puffetta. Grazie. Perché quando parlo con Puffetta mi si puffa la lingua e non riesco più a dire niente? È mai possibile che mi sia innamorato della dolce Puffetta? Sì, è vero, mi sono innamorato di Puffetta. Ho deciso, diventerà presto mia moglie, sì. È inutile, Puffetta non sposerà mai uno come me. Ci puffa se solo riuscissi a far colpo su di lei. Ho puffato, le scriverò una bella poesia. Sì, è un'idea puffantastica, eccetto una cosa. Io non so scrivere poesie, ma a Pufflandia c'è chi lo sa fare. Puffa poeta, ho bisogno del tuo aiuto. Ciao contadino, puffa pure, che ti serve? Vorrei che mi aiutassi ad esprimere il mio amore per Puffetta. Io non ci riesco, ma tu forse? Ho capito, vuoi che ti puffi una poesia d'amore per lei? Lo faccio con piacere, contadino. Mi raccomando, che resti un segreto. Sta tranquillo, non lo dirò a nessuno. Bene, non mi resta che puffare a un puffo di consegnare questa lettera a Puffetta. Ah, ma certo, perché no? Brontolone, puffami un favore, dai questa lettera a Puffetta. Mi raccomando però, non farlo sapere a nessuno, che resti un segreto. Io odio che resti un segreto. Ricorda, mi hai dato la parola. Ah? Chi sarà mai? Ciao, Brontolone, che piacere vederti. Tieni. Oh, è la lettera di un ammiratore. Io adoro gli ammiratori segreti. Io odio gli ammiratori segreti. Oh, mi ha puffato una poesia. Devo dire che scrive cose bellissime. Ha uno stile dolce e raffinato ed è anche molto romantico. Dice che sono il suo raggio di sole. Oh, devo rispondergli subito. Ascolta, Brontolone, devi puffargli questo biglietto. Ma devi promettermi che manterrai il segreto. Io odio il segreto. Caro ammiratore sconosciuto, ho ricevuto la tua poesia. È molto bella e muoio dalla curiosità di conoscerti. Così, mio segreto ammiratore, chiunque tu sia, se vuoi incontrarmi, vieni stasera sotto la grande quercia. Evviva, Brontolone! Puffetta mi vuole conoscere! Oh, no! Lei non vuole conoscere me! Lei vuole conoscere l'ammiratore segreto! È la fine! Ho una speranza sola! Trovare qualcuno che mi renda più affascinante! Ma chi? Dove lo trovo in poco tempo un puffo elegante, ben vestito e dal gusto raffinato? Se il puffo che cerchi deve anche essere bello, l'hai trovato, contadino, sono io. È vero, vanitoso, nessuno meglio di te può puffarmi ad essere affascinante. Prima devo dirti una cosa, mi raccomando però, non farlo sapere a nessuno, che resti un segreto. Non temere, le mie labbra resteranno sigillate. Sei proprio sicuro che la maschera che stai puffando mi trasformerà in un puffo affascinante e puffoso, inventore? Certo, contadino, con questa maschera sarai irresistibile. Coraggio, provala. Hai ragione, puffantastica! Puffetta non mi riconoscerà mai. Grazie, inventore, e mi raccomando però, non farlo sapere a nessuno, che resti un segreto. Ho trovato una formula eccezionale per trasformare i puffi in oro, ma non posso metterla in pratica. Non ho l'ingrediente fondamentale, i puffi. Quegli odiosi puffi. Bisogna prima far bollire la pozione, poi aggiungere 6 puffi e farli cuocere a lungo. 6 disgustosi puffi, birba! Mi servono 6 disgustosi puffi! Bue grasso ha molta fame. Quando Bue grasso ha molta fame, deve mangiare. Oh, sono molto lieta di invitarla a pranzo, signor Bue grasso. Aspetti, lasci stare il mio laboratorio. Le preparo qualcosa. Cosa ne dice di uno stufato di pietra in salsa di fango, condito con capelli di puffa? Se il Bue grasso vuole stufato di pietre in salsa di fango condito con capelli di puffo. Molto bene, Bue grasso, vanni a prendere 6 puffi e io manterrò la mia promessa. Avrai 100 chili di stufato di pietre in salsa fangosa condito con capelli di puffo. Stufato di pietre in salsa di fango con capelli di puffo. Deve essere... Hai visto, birba? Bue grasso risolverà tutti i miei problemi. Mi porterà i 6 puffi che mi occorrono per la pozione. Puffetta sarà qui a minuti, vanitoso. Allora metti la maschera, contadino. Oh, come ti chiami, Puff? Non griderò il mio nome, ma solo il mio onesto. No, non griderò il mio nome.
nome, ma solo il mio funesto sentimento d'amore per te. Non devi dire funesto, contadino, ma onesto. È vero, ho sbagliato. Perché puffi la maschera, ammiratore segreto? Perché voglio che tu mi ami per la mia bellezza interiore. Perché voglio che tu mi ami per la mia bellezza interiore, puffetta. Se mostrassi il mio volto, tu... Non riusciresti a resistere al mio sguardo ammaliante. Non riusciresti a resistere al mio sguardo ammaliante. E le tue ginocchia comincerebbero a tremare. Non ti sembra di esagerare un po', vanitoso? Ma no, fidati, ci so fare con le donne. Caro ammiratore segreto, da quando ci siamo incontrati sotto la quercia, puffo qualcosa in me che non riesco a esprimere. Oh, brontolone, come posso fare? Credo di essermi innamorata di lui. Ti prego, consegnagli questa lettera. Mi raccomando, però, non dirlo a nessuno, che resti un segreto. Io odio un segreto. Perciò credo d'amarti, puffo misterioso. Ecco, lo sapevo! Puffetta non ama me! È innamorata del puffo misterioso! E quando pufferà che il suo ammiratore segreto sono io, non mi vorrà più e verrò preso in giro da tutti i puffi! Forse sarà meglio dirle la verità! Ciao, contadino! Cosa ci fai sotto la quercia? Veramente... Cibo! Oh, Bue Grasso ha bisogno di cibo! Che cosa strana! Bue Grasso era sicuro d'aver visto due puffi! Bue Grasso ha catturato un puffo! Ora ne mancano uno... 9, 13, 7, 5. Sì, 5! Ne mancano solo 5. E poi Bue Grasso potrà mangiare lo stufato di pietre in salsa fangosa con cappelli di puffo. Voglio tre carte. Io sono servito. Sono in pensiero per Puffetta e Contadino. Ancora non sono tornati. Forse hanno trovato riparo nella foresta prima che scoppiasse questo puffoso temporale. Andiamo a cercarli, piccoli puffi. Il tempo sta peggiorando e io non sarò tranquillo finché non li vedo sani e salvi. Eppure sapevano che stava puffando un temporale. Non dovevano venire nella foresta. Aiuto! Aiuto, puffetto, aiuto! Fermo, Bue Grasso. Sono grida di puffo. Aiuto! Aiuto, puffetto, aiuto! Bue Grasso aveva ragione, eh? Questo puffo è sporco di fango, però ha ancora il cappello. Adesso Bue Grasso ha preso due puffi. E se Bue Grasso ha due puffi, quanti gliene servono per arrivare a 6? 9, 13, 5, 1. Ah, vabbè, Bue Grasso è stanco di contare puffi. Bue Grasso ha fame. Bue Grasso vuole lo stufato di pietra in salsa fangosa con cappelli di puffo. Abbiamo tutti gli ingredienti, Birba. Granito polverizzato, melma e fango di palude. L'unica cosa che mi manca sono i 6 odiosi puffi. Alla fine andremo ad assaporire lo stufato di pietre di Bue Grasso. Oh, contadino, è un peccato che in tutti questi anni noi due ci siamo conosciuti così poco. Hai ragione, puffetta. Avrei tantissime cose da dirti. Cose che tu sola puoi capire. Ma ora è tardi e forse è meglio così. Oh, puffo contadino, a te posso dirlo il mio grande segreto. Mi sono innamorata del puffo più romantico, più educato, più affascinante e più sensibile del mondo. Mi ha scritto delle bellissime poesie e mi ha detto delle cose puffose. E ora, per colpa di Bue Grasso, non lo vedrò mai più. Dimmi chi è, puffetta. Non so il suo nome. Mi ha nascosto la sua identità anche quando mi ha chiesto di sposarlo. Ho puffato a lungo la sua proposta e ho puffato di dirgli che sono troppo giovane per sposarmi. Ma questo non ha più importanza. Presto finiremo nella pentola di Gargamella. Ascolta, puffetta. Sono sicuro che il tuo ammiratore segreto capirà e che non ti dimenticherà mai. Grazie, puffo contadino. Quello che hai detto mi ha sollevata. Sei davvero un buon amico. E dimmi, anche tu hai dei segreti? Sì, puffetta, ne ho uno anch'io. Ecco, vedi, io... Bue Grasso ha molta fame. Bue Grasso, mangiare funghi. Fermo, Bue Grasso, non mangiare quei funghi. Perché no? Bue Grasso molto affamato. Perché sono funghi velenosi e basta uno per ucciderti all'istante. Funghi velenosi? Il piccolo puffo fangoso ha detto a Bue Grasso di non mangiare funghi. Perciò Bue Grasso libera i due piccoli puffi. Allora ce l'hai fatta. Hai preso i 6 puffi che servono per lo stufato di pietre in salsa fangosa. Bene, bene, bene. Lo stufato è pronto, gnam gnam. Mancano solo i 6 cappelli di puffo. Gargamella ti ha mentito, Bue Grasso. Se aggiunge i 6 cappelli di puffo, lo stufato diventerà immangiabile.
L'ingrediente che manca allo stufato di pietre è un paio di scarpe rosse. Bue Grasso ha fame! Bue Grasso ha trovato le scarpe rosse! Ora Bue Grasso vuole mangiare lo stufato di pietre! Gnam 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 gnam! È molto buono lo stufato di pietre con le scarpe rosse! Ora Bue Grasso si riempirà la pancia con il tuo stufato di pietre! Ecco fatto! Ho puffato la prima strofa! Sapete, amici, sto componendo una poesia per Puffetta! L'amore è come... Contadino, ti ho portato la colazione! Grazie, Puffetta, sei gentile! Cosa c'è scritto su quel foglio? È una poesia che sto scrivendo, ma non te la leggo, mi prenderesti in giro! Oh no, te lo prometto, ti prego, leggila! L'amore è come la cipolla, con le lacrime riempi un'ampolla. L'amicizia è come il terreno, se lo coltivi, mai viene meno. Sono riuscito, Birba, sono un genio. Ecco, guarda, questo è il risultato di ore e ore di laboratorio. Con questa pozione riuscirò a distruggere quegli odiosi puffi, il filtro dell'odio. Ti rendi conto del grande potere, Birba? Odio, odio, non vedo l'ora di provarlo. La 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 la. Ti prego, Puffetta, lascia che puffi io questi fiori. Oh, grazie, Forzuto, sei molto gentile. Scovito, pitto, sì. Dagli pure a me questi dolci golosoni, li porto fuori. Ma certo, grazie del favore, Forzuto, sì. La, credo che dovrò farti un bel bagno. Eh sì, un bel bagno. Hai bisogno di aiuto, quattro occhi? Ah, pur di non gonfiare i palloni, mi offrirei sempre volontario per la raccolta di puffragole, che è meglio. Dammelo, lo gonfierò io al posto tuo. Oh, Forzuto, tu sì che sei un vero amico. E pensare che giusto ieri mi sono lamentato con grande puffo della mancanza di solidarietà tra noi puffi. Che brutto tempo, speriamo che non piova. Voglio proprio andare a puffare. A che punto sono i preparativi della festa? Io odio i preparativi della festa. Io odio il cielo blu. Oh, Birba, come vorrei che gli uccelli non volassero. Come vorrei che piovesse, che cominciasse a grandinare, che si mettesse a nevicare. Non sopporto tutta questa luce. E tu smetti di grattarti, Birba. Ora devo trovare il modo di somministrare il filtro dell'odio ai puffi. Basterebbe che riuscissi a dare una sola goccia di liquido a un solo puffo perché quelle disgustose, svenevoli creature si trasformino in tante piccole bestie feroci. E smettila di miagolare, stupida gatta, mi hai seccato! Forse potrei convincerli a bere il filtro. No, sono troppo sospettosi. Meglio una freccia avvelenata. No, accidenti, è troppo grossa. Mi serve qualcosa di piccolo, di molto piccolo. Qualcosa di cui non sospettino minimamente. Ho trovato! Vieni qui. Che vuoi? Sta ferma, gattaccia. Oh, ecco una pulcina. Ti ho presa, Non so più in che modo devo comportarmi con te, Pigrone. È più di un'ora che aspetto la legna che dovevi puffare nel bosco. Fermo, grande puffo, non lo svegliare. Lo farò io il suo lavoro. Andrò io a puffare la legna. Ti ringrazio, Forzuto. Tu sì che sei un vero amico. Hai visto, grande puffo? Forzuto ha un cuore d'oro. Tutti i puffi ce l'hanno, mia cara, e si aiutano a vicenda. Coraggio, mia piccola amica dissetati. Perché ora che ti sei saziata dovrai andare a scuola. Gran piacere, proverai, se tu un puffo aiuterai. Io lo faccio senza posa, la mia vita è assai gioiosa. La voce di un puffo, e non è lontano. È il tuo momento, bestiolina. Vediamo se hai imparato la lezioncina. Questa legna basterà. Vai pure felice, mi raccomando, fa un buon lavoro. La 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 la. Qualcosa mi appunto. Perfetto! Così va bene, ancora un po' più in alto, Puffi. Oh, quattro occhi, non credo che ce la faremo. Quella pianta è molto pesante. Siamo fortunati, sta arrivando Forzuto. Ci aiuterà lui. Lui aiuta tutti. Yuhu, Forzuto! Ti dispiace darci una mano? Certo che mi dispiace, sono molto stanco. Imparate a buffarvela da soli.
Sono stato in fila per 10 minuti, golosone, ma la tua zuppa merita questo sacrificio ed altri. Ne voglio 2 bicchieri. Oh, che prepotente, ma che si crede di essere? Io non li sopporto i prepotenti, no, no e no. Zuppa, zuppa io, zuppa io, zuppa. Piantala di frignare papante, capito? È tutto cattivo. Sonno. Ehi! Ah, ciao, forzuto. Sai, stavo facendo un sogno puffoso. Vuoi che te lo racconti? No, voglio che smetti di dormire. Ma io credevo fossimo amici. Baby Puffo! Baby Puffo, dove ti sei nascosto? Baby... Oh, forzuto, hai visto per caso Baby Puffo? No! Forzuto, sei sicuro di star bene? Perché non sei venuto alla festa? Impuffati dagli affari tuoi! Ha funzionato alla perfezione. C'era l'odio negli occhi di quel puffo. Da oggi si comporterà come una mela marcia che guasta tutto il paniere. E come ti ho detto, grande puffo ci ha rovinato la festa. Aveva uno sguardo cattivo e pieno di odio. Aveva anche una strana X gialla sul braccio. Hai detto una X gialla? Sarà meglio controllare. Iattura, ibridazione, ibrido, icona, icosaedro, X gialla. È la X gialla del filtro dell'odio. Devo puffare qualcosa, è molto contagiosa. Forzuto può contagiarci tutti. Perciò finché non pufferò un rimedio, ognuno di voi dovrà restare chiuso in casa. Non ho nessuna intenzione di restare chiuso in casa. Mi dispiace, ma dovrai obbedire come gli altri. Non capisci, Forzuto? Sei malato. E tu sei malato di mente. E va bene, Forzuto, non mi resta altra scelta. Se non vuoi startene chiuso in casa, allora ti ordino di lasciare il villaggio. Bene, me ne andrò, non ho bisogno di voi. Forzuto, ti verrò a cercare quando grande puffo dirà che sei guarito. Risparmia la fatica, tontolone. Non ho intenzione di tornare. Io odio, non ho intenzione di tornare. Non mi importa cosa dirà grande puffo. Voglio trovare Forzuto e puffargli questi dolci di puffragole. Ah, oh, che tempaccio meraviglioso, Birba. È l'ideale per cacciare lumache. Ah, buone le lumache bollite. Non vedo l'ora di assaggiarle. Se pioverà anche domani, verrà a prenderne altre. Forzuto! Forzuto! Sono Puffetta, Forzuto! Dove sei? Rispondi, ti prego, Forzuto! Dove sei, Birba? Vieni qui, stupida gatta! Trovato! Allora, grande puffo, l'hai puffato un rimedio per la malattia di Forzuto? Non ancora, Quattr'Occhi, però ho scoperto che è causata da una puntura di pulce. 78, 79, 80, 81, 82, credevo fossero di meno. Con quelle che restano farò un budino. Miau! Ah, sei tornata, brutta gattaccia! Quante volte ti devo dire che non voglio... Che hai fatto, Birba? Non dovevi prenderlo! Dannata bestiaccia, hai preso il puffo che doveva diffondere la malattia! Che significa? Silenzio, non ti riguarda! Che stupido a non pensarci! Non vedendoti tornare, verranno a cercarti, ma io sarò qui ad aspettarli, vero, Birba? Sì, è vero! Puffetta, mi devi una spiegazione! Non dovevi andare da sola nella foresta! Mi dispiace, grande puffo. Ora però ascolta, ho visto Birba che puffava Forzuto tenendolo fra i denti. Lo stava portando da Gargamella. Da Gargamella? Dobbiamo organizzare una spedizione di soccorso. Una spedizione di soccorso? Ma Forzuto è ancora malato, grande puffo. Un po' ne arrostirò, un po' ne lesserò. Gli altri come dolce me li mangerò. Credi che ci stia aspettando, grande puffo? Ne sono sicuro, stonato. Perché Gargamella non è stato contagiato dalla malattia dell'odio? Perché lui l'odio ce l'ha nel sangue. Eccoli, Birba, stanno arrivando. Ormai li conosco, quei mostriciattoli. C'è un piccolo problema, grande puffo, che è peggio. Come facciamo a puffare Forzuto senza prenderci la malattia dell'odio? Non ho idea, Quattr'Occhi. So soltanto che dobbiamo liberarlo. Miau! Dentro! E tu stai zitta se non vuoi che ti trasformi in un manicotto. Eccolo, Puffi. Ora puffiamo a tirarti fuori. Che ve ne importa? Lasciatemi in pace! Neanche per idea. Coraggio, piccoli puffi. Ma mi raccomando, in silenzio, seguitemi.
È colla! Eh? Che stupidi! Siete puffati nella trappola di Gargamella! Guarda, ci sono visite! Sono davvero molto lieto di vederti, grande puffo! E questo vale anche per voi, naturalmente! 1, 2, 3, 4, 5! E con quello nella gabbietta 6! Lo sai cosa significate per me, grande puffo? Oro! Molto oro! Secondo voi che devo fare prima? Darvi un po' di filtro dell'odio? Trasformarvi in oro? O divertirmi un po' con voi? Oh, questa sì che è una novità! Non sapevo che i puffi portassero gli occhiali! Aiutami, grande puffo, non ci puffo più niente! Smettila di piangere, quattro occhi, abbi un po' di contegno! I superstiziosi dicono che chi rompe uno specchio avrà 7 anni di guai! Adesso non ti puoi più specchiare, vanitoso! Una trombetta che carina! È così carina che quasi mi dispiace romperla! Ah sì, non ne potevo più di puffare quegli orribili suoni! Ma guarda, una piccola matita! Detesto le piccole matite! Non è divertente, piccolo ingegnere! Ed ora tocca a te, grande puffo! Non vedo l'ora di dare una spuntatina alla tua barba bianca! Non pretenderai certo che ti mangi con tutta quella peluria! No, ti prego, forzuto, aiutaci, sono giovane, non voglio essere mangiato, aiuto! Tranquilli, state tranquilli! Perché ti sei fatto crescere quella barba, grande puffo? Fra voi non c'è un puffo barbiere? Tu, forzuto! Ti prego, aiutami! Sei buono! Sei buono! Oh, grande puffo, è da tanto che aspetto questo momento. Nessun puffo sopravviverà senza di te, perciò sarai il primo. Ho troppa paura. Forzuto, so che sei pieno di odio, ma solo tu puoi puffarci la vita. Noi ti vogliamo bene, siamo tuoi amici. Se in fondo al tuo cuore c'è ancora un po' d'amore, devi manifestarlo adesso. Bene, grande puffo, è venuto il momento di fare una bella rasatura. Vi riprenderò, Puffi, vi riprenderò! Fosse l'ultimo atto della mia miserabile vita! È davvero puffoso sentirsi nuovamente se stessi, grande puffo! Dimentichi una cosa importante, forzuto. Per mandar via quell'odio, nessuna delle mie pozioni sarebbe stata più efficace di quel po' d'amore che ancora avevi dentro. Grande puffo! Grande puffo, per favore, dia puffo salto di sbrigarsi con quei pantaloni! Io odio russare! Svelti, puffi, uscite fuori! Tra poco Grande Puffo ci farà un annuncio davvero puffante! Evviva! Ehi, brontolone, farei meglio a sbrigarti se vorrei sentire l'annuncio di Grande Puffo! Io odio gli annunci! Lo sappiamo, brontolone, ma certo non vorrei mancare al sai che cosa! Lasciatemi stare! Io odio sai che cosa! Miei piccoli puffi, oggi è la giornata del puff abbraccio! Evviva! Questo giorno speciale è stato creato per ricordare a tutti quanto siano importanti i sentimenti. Oh, sì, soprattutto l'amore per tutti gli amici puffi. Oh. Oggi sarà per tutti un giorno di festa. Io odio giorno di festa. Ora da bravi, scambiatevi l'uno con l'altro un sincero puff abbraccio. Ti voglio tanto bene, Vittoria. È stato provato che abbracciarsi ogni tanto fa bene alla salute, che è meglio. Ti voglio tanto bene, quattr'occhi, lo sai? Ti voglio bene anch'io, forzuto. E voglio tanto bene anche a te, baby puffo. Bravi. Oh, ti voglio bene, quanto ti voglio bene. Sei il puffo più affascinante che io conosco. Ehi, brontolone! Io vorrei darti un puff abbraccio! Io odio il puff abbraccio! Anch'io odio il puff abbraccio! Qualcuno provò ad abbracciarmi molto tempo fa, ma... Oh, mamma mia! Io con i miei poteri diabolici lo trasformai in un bitorzolo sul muso di un porco spino! Che bei tempi! Li ricordo sempre molto volentieri! Sì, fu molto emozionante! Questa giornata del puff abbraccio non mi piace per niente, anzi la trovo stupida. E quest'anno ho tutta l'intenzione di stroncarla sul nascere. Bene, buon po' ti faccia.
Il fine di ogni strega è creare un mondo senza amore. E l'unico modo per raggiungerlo è annullare qualsiasi sentimento in tutti gli esseri viventi della Terra. Questa sì che è un'idea geniale. Ecco la stanza dei miei progetti. Qui ho mantenuto la stessa temperatura del mio cuore, certo. La più bassa possibile. Eccola lì, la mia fedele compagna. La bacchetta magica di ghiaccio. Che bello, ci divertiamo un mondo! Ogni creatura che verrà toccata da questa bacchetta perderà ogni emozione. Non proverà più alcuna gioia, alcun dispiacere e nemmeno rabbia. Ma la cosa più importante di tutte è che non proverà più amore. Ogni volta che celebriamo la giornata del puffabbraccio, Brontolone non ne vuol sapere. È vero, tutti gli anni Brontolone scappa, sì. Ma quest'anno vedrete che non gli sarà possibile puffarsene via. Tutto questo tempo impiegato per costruire un mondo senza amore mi è costato tanta fatica, tanta salute. È vero, mia padrona, è vero. Sono troppo stanca. Non ce la farò a portare a termine il mio progetto da sola. Mi serve assolutamente qualcuno che mi aiuti, povera me. Sì? E poi? Che storielle divertenti raccontate! Mia cara, vedo che i tuoi amici ti hanno abbandonata, non è vero? Che sensazione provi? Non me ne importa proprio niente. È stupendo, fantastico! Allora non ti importa niente, non provi neanche amore. Ora, mia piccola lucciola, eseguirai i miei ordini. Usa questa bacchetta, usala a dovere. Raffredda ogni cuore facendo morire l'amore. E soprattutto raffredda il cuore dei puffi. E ricorda sempre, passero, puffo, colombo, coniglio, usa quella bacchetta come fosse un artiglio. Ah, oh, parbleu, questo pennello ha rovinato il mio capolavoro. Questi contrattempi mi fanno diventare furioso. Io odio diventare furioso. Buona giornata del puffabraccio, Brontolone. Io odio buona giornata del puffabraccio. Ahimè, puffo Brontolone che ha un caratteraccio, fuggito e a nascondersi e rifiuta il nostro abbraccio. Questa poesia mi fa sentire tanto triste. Io odio chi è triste. Io odio. Ascolta, puffo Brontolone. Sentirsi tristi, nervosi o contenti è del tutto puffante, credimi. E non dovresti vergognarti di essere come noi. Io odio essere come voi. Però forse posso provarci. Ti voglio bene. Anch'io ti voglio bene. Fino al mare sono andato e sull'acqua poi ho guardato. E sapete cosa ho trovato? Me, solo me e ancora me. Ehi, Brontolone, vieni anche tu a giocare con noi. Ti sentirai davvero puffoso. Io odio sentirmi tanto puffoso. Ma io credevo che tu volessi provare. Io odio provare. Aspetta, Brontolone! Ancora una volta, su, puffiamo da capo. Vediamo dove ero rimasto. Oh sì, ho la mia parola preferita. Me, solo me, sempre me. Chateaubriand, una meravigliosa lucciola. Vuoi giocare anche tu con noi? Che strano, improvvisamente mi è passata la voglia di giocare. E a voi, Puffi? A me non mi va più di giocare. Non devi fare così, Brontolone. Vedrai, appena avrai provato ad essere come noi, rimarrai così contento che non vorrai mai più essere Brontolone. Oh, sono così contenta che siate tornati, Puffi, perché Brontolone è una cosa importante. Non ci va di giocare. Puffinga, a chiudica, Puffinga, stai, grande puffo, è accaduta una cosa terribile, i puffi hanno perso l'entusiasmo per qualunque cosa, anche per giocare. Ciao, vanitoso, devo ammettere che oggi hai l'aspetto più puffoso del solito. Non mi importa più. Oh,
Oh, stonato, sono convinta che tu sia il musicista più puffoso di tutto il mondo. Non mi importa più. Pittore, io odio i tuoi capolavori. Non mi importa più. Io odio sentire non mi importa più. Non ci importa più. Sì, ho capito tutto. La magica bacchetta di ghiaccio. Secondo la leggenda, questa bacchetta ha il potere di annullare i sentimenti di tutte le creature della Terra, eccetto i bambini, perché il loro cuore è puro e insensibile agli incantesimi. Sensibile, puffunga. E non è ancora finita. C'è soltanto un modo per rompere questo incantesimo. Il possessore della bacchetta magica dovrà essere abbracciato da qualcuno che brontola sempre. Oh. Lasciami andare, grande puffo, io odio abbracciare. Ma, brontolone, questo è l'unico modo per poter rompere l'incantesimo. E dobbiamo agire in fretta, perché se l'incantesimo non viene rotto prima del tramonto, i tuoi amici non proveranno mai più gioia, mai più dispiaceri, mai più niente. Non ci importa più! Non ci importa più! Non ci importa più! Più! Stavamo giocando qui prima che i puffi diventassero all'improvviso così diversi. Se tutto questo dipende dalla magica bacchetta di ghiaccio, ho l'impressione che sia Clorinda l'artefice di questo incantesimo. Oh, la bacchetta di ghiaccio! Clorinda deve avere stregato quella povera lucciola per obbligarla ad eseguire la sua volontà. Puffunga! Attenzione, puffi! Grande Puffo, presto, è quasi il tramonto! Non mi importa più. Oh no! Grande Puffo, anche tu sei stato stregato! Brontolone, se non riesci ad abbracciare quella lucciola prima del tramonto, Grande Puffo e gli altri non proveranno più emozioni per tutta la vita! Non mi importa più! Puffunga, no, devi Puffo non farlo! Ciao, Puffunga! Su, abbracciala, Brontolone, cosa aspetti? Io odio abbracciare. Io odio. Avanti, Brontolone, ti prego, fallo almeno per Grande Puffo. Io odio. Grazie tante, finalmente, piccolo amico. Non mi importa più. Non ci speravo davvero. Salve, io mi chiamo Grande Puffo. Non ci importa più. Ehi, Puffi, guardate che colori. Non ho mai visto un tramonto così bello. Questo cuore di ghiaccio sarò in grado di creare centinaia, migliaia di bacchette magiche e saranno più che sufficienti a cancellare la gioia dalla faccia della terra. Clorinda, sei geniale! Oh no! La mia bacchetta magica è distrutta per sempre! E anche il mio cuore è distrutto! Che disgrazia! Buona giornata del puffo abbraccio, Brontolone! E finalmente ti abbiamo preso, Brontolone! E ora sei l'eroe della giornata del puffo abbraccio! Sai una cosa, Brontolone? Può sembrarti strano, ma talvolta anche tu sei un puffo da abbracciare! Sì, lo so! Ma io odio essere abbracciato! Okay.